5.000 euro sul conto corrente in banca fruttano 18,20 euro a Trento e Bolsano, 13 a Roma, 11 a Milano, 8 euro a Genova, Catanzaro e Potenza e appena 6,50 euro a Napoli. Un deposito in Alto Adige, evidenzia uno studio del sindacato dei bancari Fabi, può arrivare a rendere quasi il tripo rispetto a Campania, Calabria e Basilicata. Sui conti correnti a fine 2023 c'erano 1.151 miliardi di euro, 43 in meno nell'ultimo anno, soldi in parte spesi per far fronte ai rincari, in parte spostati su investimenti più remunerativi come conti deposito e titoli di Stato.